Siamo sempre con te. Ci immergiamo con te. Ti aiutiamo a crescere e ti vediamo diventare grande. Ad ogni bracciata affronti nuove sfide e paure. Ad ogni bracciata raggiungi i tuoi obiettivi e superi i tuoi limiti. Conosci l'impegno e la fatica, ma anche la dedizione e la passione. Ogni arrivo è una partenza. Vai in profondità, con cuore, testa, braccia e gambe. Ma ci tuffiamo sempre con te.